l'assessore preferito l'assessore alla cultura di Cervignano, in mancanza di alternative. Geograficamente lontano da Pordenone, però vicinissimi come intenti, no? A parte gli scherzi, io intanto mi presento, sono Andrea Visentin dell'Associazione Tesi di Pordenone, sono il curatore dell'anteprima di Dedica Festival. Vi do il benvenuto a questa serata, questa penultima anteprima del cartellone di Dedica. Vi rubo anche qualche minuto per condividere quello che ha detto Alessia, per darvi alcune informazioni su quello che facciamo, su quello che ci sarà questa sera, su quello che ci sarà la prossima settimana. Intanto che quando vengo a Cervignano personalmente mi si riempie il cuore di gioia, perché qua proprio alla Casa della Musica, insomma, io partecipo attivamente al Festival del Coraggio ed è una delle esperienze insieme a Dedica più belle in assoluto della mia vita, posso dirlo veramente con grande franchezza, e vi invito a venire al Festival del Coraggio, posso dire, perché venire a Dedica chiaramente. Tra l'altro ci siamo resi conto che il colore è il medesimo, insomma l'arancione significa che probabilmente è un colore coraggioso l'arancione, no? Perché Spavaldo, ma spavaldo, noi non siamo spavaldi, no. Noi siamo artigiani, quello sì, perché siamo un'associazione culturale che realizza un festival da 28 anni, un festival internazionale, e devo dire che con l'andare degli anni, nonostante tutte le difficoltà, nonostante tutto il fatto che ci sono poche persone che ci lavorano dietro queste cose qua, c'è sempre un grande seguito in aumento di persone, per cui alla fine la cosa che ci riempie di più di gioia, perché vuol dire che insomma, ci vogliono bene per quello che facciamo, perché lo facciamo veramente con il cuore. Un grazie a Alessio, un grazie all'amministrazione di Cervignano che ci ospita per questa anteprima dedica a Mattia Senar, anzi Mattia Enar, che mi dicono di dirlo bene, non italianizzare il francese, non facciamo come fanno i francesi con noi, no? Perché abbiamo chiamato Enar quest'anno a Dedica Festival? L'abbiamo chiamato perché lo consideriamo uno degli autori contemporanei più importanti, sicuramente, uno scrittore strepitoso, straordinario. Ha una versatilità di scrittura nei suoi libri che è meravigliosa. Lui è un orientalista, così, nel senso che è francese di nascita, ma ha vissuto per molti anni in Medio Oriente, dalla Siria al Libano, si è spostato un nomade, diciamo, e insegnava all'Università di Barcellona, e ha una capacità di raccontare i rapporti tra Oriente e Occidente come nessuno, il nostro modo di vedere in questo momento, sa raccontare, nel senso che tutti i suoi libri sono libri molto colti, estremamente eruditi, con un sacco di citazioni. Nel 2015 ha vinto il premio Goncourt con Bussola, che è il libro più famoso, ed è veramente una fonte inesauribile di informazioni, un libro molto particolare, è un libro che, se avrete la pazienza di leggerlo, vi garantisco che spenderete un sacco di soldi in libri, in musica e tante altre cose, perché vi fa veramente viaggiare attraverso dei mondi incredibili. E sono appunto al centro della sua opera il rapporto tra Oriente e Occidente, che è estremamente attuale, però un Oriente e un Occidente che si danno la mano, se la tolgono in ogni momento, c'è questo continuo scambio di sguardi e di amori che non si riescono a intessere, però la capacità importante di Enar è quella di non guardare l'Oriente con gli occhi di un occidentale, però un occidentale che guarda l'Oriente con gli occhi di un orientale, e viceversa, per cui è veramente molto, molto bello, molto affascinante. Sarà a Pordenone dal 5 all'11 marzo, ospite di Dedica Festival. Abbiamo distribuito in sala i programmi appunto per il festival. Domani chiudiamo l'anteprima con un appuntamento a Montereale Valcellino, appunto un altro spettacolo. Quello spettacolo di stasera è tratto dal libro di poesie di Mattia Senar, che è appunto l'ultimo discorso alla Società Prustiana di Barcellona, questi titoli un po' lunghi, infiniti, e che ti fanno capire un po' anche l'essenza dello scrittore. È un libro di poesia, un libro che un po' ci racconta quello che lui è, questo atto di nomadismo continuo che ha nella sua scrittura, questa capacità di saper raccontare i luoghi, ma con un atto di profonda simbiosi con questi luoghi, per cui viaggia dal Libano alla Russia, insomma. Questa sera vedremo quali saranno questi viaggi. Il grande piacere di aver chiamato
questi tre ragazzi che vi annuncio e vi invito a fare un applauso a Carlo Serrano, Beatrice Achille e Giovanni Zacchini. Per interpretare appunto questa serata. Non è casuale, Carlo Serrano e Beatrice Achille sono due poeti, Giovanni Zacchini è un musicista molto talentuoso e questa cosa è stata fatta apposta perché dare uno sguardo, una voce ai poeti sul testo poetico, secondo me sembrava una cosa giusta, una cosa importante. Una cosa bella da dire e che ripeterò domani alla chiusura dell'anteprima dedica è il fatto che quest'anno in questo percorso, in questo cappellone abbiamo coinvolto molti ragazzi giovani con un grande talento e questa cosa mi riempie veramente di soddisfazione perché è importante che si dia insomma, spazio a persone che hanno capacità da mettere in pista che magari in altre occasioni non è possibile. E un'altra cosa bella da dire è che tutti gli artisti che sono intervenuti, musicisti, attori, scrittrici, editori, giornalisti, tutto, devo dire persone veramente al di là dell'aspetto professionale molto, molto elevato, anche delle persone veramente squisite che hanno aderito a questo, hanno sposato questo nostro percorso di queste 3 settimane che anticipano l'etica, perché sono 3 settimane ormai che siamo in questo viaggio. Speriamo che questa serata ci alleggerisca un po' anche dal cuore pesante che abbiamo in questi giorni e niente, grazie a voi soprattutto che siete qua, avete scelto di essere qui con noi questa sera a partecipare a questo incontro tra amici. Per cui grazie ancora, grazie a tutti. Cantato per il mare. Tra le montagne russe dell'ambulanza, la follia, le grida, le ferite, la poesia, la poesia. La poesia è una scatoletta di sardine all'ora dell'assedio, la scatoletta all'olio, le sardine e la morte, e l'ara che ingrassava di anice i nostri cuori, tiepidi. C'erano dei gelati al caffè degli specchi e ricordo che mangiavamo ghiaccioli mentre guardavamo soldati spostare pesanti mortai a Gemiese a tutta velocità. Stava per succedere qualcosa. Il rumore si gonfiava come la città al tramonto amarra. Stava per succedere qualcosa ad Amra. Stava per succedere qualcosa ad Ora. Stava per succedere qualcosa a Acrafie. Persino nella montagna stava per succedere qualcosa. E tutto troppo tranquillo. Ogni 2 giorni è sciopero e i droghieri abbassano le serrande. Bisogna passarci sotto per comprarsi le sigarette nell'oscurità. Il venditore di Manakish non fa sciopero per fortuna. Il suo sai nel camion, i suoi pomodori, la sua bombola di gas, le sue foglie di menta. Sono arrivato in nave con le ultime nubi della guerra e Beirut, dal gusto di timo e i copertoni bruciati. Stava per succedere qualcosa, forse in noi. Il sole furioso seccava il sangue, i teli da mare, l'immondizia e le albicocche. Il sole seccava tutto, tranne l'olio delle sardine e il grasso delle armi. È successo
qualcosa. Tra le nostre dita ripiegate che non avevano nessun grilletto da premere, nessuna pistola, è successo qualcosa. Non ero quel poeta curdo siriano che maneggiava la 12.7 bene quanto il calamo, il più grande cesellatore della lingua araba. Salim, Matunabi, Barakati, il grand'uomo con la mitragliatrice. Attratto dalle tue mani e dalla tua destrezza, ho voluto osservarti. No, non l'avessi mai fatto. Ho visto le stelle. All'improvviso, tutte le stelle di Beirut mi accecavano. Filamenti di mercurio, pesci volanti nello sguardo, e il mondo vorticava e vorticava e vorticava. Un treno in fuga. Me ne sono dovuto andare, scappare, scalare la montagna. Usama ibn Mankit, il guerriero. È morto a Damasco sul monte Quasione all'età, si dice, di 93 anni. All'incirca nel 1180 aveva combattuto con Saladino. Scappare, scalare la montagna. Ero convinto che la sua tomba fosse sotto il mio appartamento a Muegrin, il quartiere dei migranti immobili. La mia terrazza dava sull'oasi di Damasco e l'occhio sempre presente del palazzo del popolo, l'occhio sempre socchiuso del palazzo del popolo, l'occhio del coccodrillo che non si vuole risvegliare. Andavo a Beirut, ma di nascosto. Riportavo libri, pane, vino del Bekaa, notizie del reame franco di Tripoli per Usama, il guerriero. Di notte conversavamo. Usama era duro come una sciabola, silenzioso, parlava poco. Damasco era grigia di violenza nascosta, allora ripartivo, attirato da Beirut. Come i prodi miei avi, più tardi, molto più tardi, ho incontrato Mahmoud Darwish, ma non abbiamo parlato né di sardine, né di ombra, né di combattenti. C'erano spesso nubi viola, piove più a Beirut che alla Havre o a Brest, piove più a Beirut che nel cuore di un impiccato. Tutte le strade diventano fiumi, si gettano in mare con tutto ciò che raccolgono, spazzatura, cadaveri, automobili, lasciando al loro passaggio un sapore di plastica in modo all'amara, il sapore del ricordo di te. Cercavo a Beirut come un'esplosione intima. Ballavamo sul bancone del Babilonia, bevavamo, ballavamo sui tavoli del Bodiciotto, bevavamo, ballavamo da Ruth, bevavamo, ballavamo da Chase, giravamo per la città in macchina con una cassa di Almasa nel bagagliaio, ballavamo da Chase, giravamo per la città in macchina con una cassa di Almasa nel bagagliaio. Beirut diventava un'epopea gustativa, al risveglio si sudava a pastirma, da tutti i pori
lo so esagero, ma Beirut era smisurata, politicamente smisurata. Nel rombo degli aerei di Israele scoprivamo tutti i giorni una nuova autostrada, ballavamo, avevamo comprato dei materassi a usare che legavamo sul tetto della macchina per farci stare tutti. E una volta il manto ha perfino dormito sopra quella carretta senza piegare i materassi al chiaro di luna sotto il letto immenso della vecchia Dodge, perfettamente borraccio, sotto le stelle in mezzo a un campo di banane tra seda e tir. La guerra era lontana, La guerra era vicinissima come la pioggia, la resistenza raccoglieva i suoi cadaveri. Israele bombardava, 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 bombardava e striava il cielo di urla. Sirene senza canto, silenzi di case distrutte e lacrime. E ti cercavo a Beirut, abitavi a Dabrai, via dei ladri, dietro via del Libano. Davanti a casa tua c'erano ancora container e mine, dicevano. Passaggi oscuri che portavano al grande dissanguamento del centro. non lascerò più la riva. Già da bambini, ingannati dai riflessi amorosi della sera, ci accarezzavamo invano per ore, senza che niente cambiasse, all'arrivo della notte, alla solitudine del sonno, e le nuvole grigie sembravano le sole anime che saremmo mai riusciti a raggiungere. Tu nella tua infanzia e io nella mia. Se ne andavamo carichi, con le mani cariche di doni magici e di capelli rubati, per altre cavalcate nei canali di Scolo e nei ruscelli blu, dove l'olio disegnava arcobaleni, dove invocavamo draghi e altri mostri innominabili. La vita, poco a poco, prende il suo senso univoco. Cominciamo a sapere che se ne va, che manda indietro tutte le poesie, che prende e che porta con sé i suoi solchi d'argento. Veniamo raggiunti da colei che sta leggendo, scrivendo su un albero un nome dimenticato. Sei tu che leggo alla cieca sulla pelle bianca di questo salice, sulla pelle squamosa di questa grande quercia. Lei incanterà ogni anno il vischio, le fiamme senza tregua del tramonto.
poi verrà la primavera certa, annunciata dai minareti e dai campanili, Pasqua eterna delle foglie e dei torrenti. Distillerà una gioia fine e penetrante di mimosa. Crederò sotto il sole fragile con i primi caldi che tornino il canto di primavera e gli uccelli del sud come il verso e la rima. Sarò infedele alle promesse di superficie. Romperò il digiuno, berremo il primo vino maturo dell'anno. Al paese si apriranno le colline e le anime callose dei germogli dalla minuscola finestra verde. Dove scorre l'intensità della linfa, la linfa che viene, che verrà. Tutte le città spunteranno come cattedrali nei quaderni dei poeti morti, come le tombe si ricoprono di verde. E tra i cerchi e le canzoni delle gocce di pioggia ritroveremo il piacere di distruggere, di annegare sotto i canti ciò che era stato scritto per noi, ciò che altri avevano cantato per noi. Appoggiati sui loro figli maggiori come edere sul punto di nascere, di cui più non si distingue la radice dalla foglia, la pioggia batterà la pianura marina per svegliarne i mostri. E i ghiacci e i ghiacciai, le banchise, 1000 miliardi di molecole identiche e strette tra loro troveranno il movimento. Nell'unisono marino. La sorgente mi osserva nella foresta buia, veglia sulla mia armatura e sulla mia spada. Sgorga da una presenza sussurrante e una ferita senza dolore. Un rifugio dove la lingua non può entrare davvero, dove le parole non hanno più senso, né la passione, né l'amore di fronte al suo grande vuoto d'origine. Sgocciola le sue leggende di perle rosate nel cuore delle conchiglie. La osservo raccogliere a lungo la sua madreperla e indurirla al centro del niente, dove ogni uomo è lo stesso. Il lungo cammino di mappe e di preghiere di bambino, paese di memorie e di lingue indovinate, più in alto nella montagna, non le sentiamo mai, se non urlate come un eco dal colle vicino. Alla nudità del mare, alle vigne verdi, al lutto ai libri di storia, all'inebriante sepolcro degli antenati, lungo cammino di mappe, di insigni luoghi frantumati dalle curve di livello dove si inventano fronti
incroci dove appaiono le rocce in fondo al paesaggio, le stigmate e la fede. Preghiera della dolcezza nascosta dentro ai frutti, della luce del vino aspro, della vecchiaia dell'olivo e della piega del grano. Anatolia dell'albicocca e del fico, i tuoi fiori profumano grotte perdute. Si prega poco per le piccole cose. I nastri ornano i fugaci pacchi di Natale. Non lascerò più le tue rive, l'immensità delle tue frontiere, l'immenso sospiro di morte che esala il tuo vino nella coppa. Si prega poco per le piccole cose. Il grano, la grappa, la vigna o l'orizzonte, il bastimento e il remo sulla punta delle dita, il dito inzuppato in un liquore vermiglio e altre minuscole cose gettate in mare. Storia in cui la mano è messa ad essiccare come una foglia dentro a un grande libro aperto. Il conflitto della linfa e dell'età, lo sguardo storto del tempo, le unghie e il loro pericolo per la carne, i sorrisi di corallo. Si prega poco per i piccoli paesi. Si ascolta con serietà le labbra incollate, le sue lacrime fragili come pesci d'argento. Gli scricchioli del legno ci avvolgono e ci riscaldano. Quando il vento, nostro malgrado, risponde alle nostre attese, ci disperde terrorizzati, tutti piccoli, ricurvi, la pelle screpolata. Semina del nostro ricordo sui campi sconfinati, ci pianta duri e verticali, alberi bassi e tristi, fragili, eternità di marmo, e ci lascia selvaggina esposta, dopo la caccia e che tornerà a far fiorire ogni primavera d'assenza.
la saggezza dell'infanzia. Bevi al barrio, bevi al chiado, bevi ai piedi dell'Adamastor, bevi il vino dell'Alentejo e mai più sarai nel torto. Pensa a questa bottiglia così scura nella sera, pensa al suo corpo così liscio, ebano, colmo di desiderio. E al mattino come te, diafana e deflorata, trema tutta nuda di antichi riflessi avorio. Fernando, beviamo nell'alba di Lisbona, soli tracanniamo il vino dell'ultimo veglione, il sabù degli arabi, il bade dei persiani, e diventiamo poeti quando siamo sbronzi alla perfezione. Bevi questo vino stridente, denso come un affogato, cerca l'aria nell'acqua, il fiasco accarezzato, tu lo fai scendere, e lui che ti inghiotte. Anche il dago inizia a farsi rosso e parizzato. Fernando è nettare per noi eternità, ogni sera godiamo della sua briosità. L'Eterno ci elude, ci fa bere ancora Douro, Porto, Madeira, la Santa Trinità. Il mio grande amore mi offrì un pastel venato che mi fece scoppiare il cuore, tanto era morbido e zuccherato. Ero abituato alle fette dritto, alla moda di Porto, al fado amaro, non alla toccata. Bevi, Fernando, ancora un'ultima bottiglia e un bel Douro nero, una semplice meraviglia. Siamo entrambi perduti in questo mondo criminale. Allora, sotto i frutti della pergola, restiamo in visibilio. Grande brezza e tracce di spleen tingono l'aurora e squalciscono il mattino. Mi mancano i tuoi seni, lontana è la tua pelle, il vino è blu, il vendemmiatore dell'alba cerca l'uva invano. Nella notte, Fernando, ancora una bottiglia, spevazziamo, per scordare il parapiglia, il vano chiacchiericcio, immergiamoci nel silenzio dell'ultimo calice, dove niente mai scintilla. Riempimi ancora il calice e vattene, coppiere, scusa, non ascoltarmi, ritorna, rimani, non andare. Per gli ubriaconi, l'ultimo non è mai l'ultimo davvero, riavvolge il tempo, il tuo continuare. Un bel gorgoglio sorgivo si slancia, dal collo potente il liquido borbottio preannuncia il godimento. Il calice è alle mie
labbra, ci immergo la lingua svelto e il fino fa deragliare i miei sensi dal rinvigorimento. È festa, noi beviamo amici, tra le rose, un vino leggero, serico, di limpido rosa. Verrà il tempo in cui tutto sarà appassito, beviamo, prima che si bagnino i fiori morti dei nostri pianti lacrimosi. Queste dita di molluschi salate appena mi toccano dal piatto estivo dove fastidiose le mosche fiocano in mare, vicino al tago mi offre tutte le sue delizie, Perseves, amore e vino bianco nella mia bocca. Tu che piangi per Leila e ti intristisci per Inde, piglia dunque dell'altro vino, dimentica. Vedi questo blu indaco, per piangere, piangerai quando loro saranno morte. Gli amori, le bottiglie spezzate, tutte le nostre chinde, un fado assassino ti porta verso il mare. La saudade ti prende a bordo del frutto amaro. Lascia che la gioia se ne vada. Consegnati al dolore. Ti guida verso il fino che è il solo tuo faro. La via è un destino striminzito, buio e puzzolente come un ano, dove luccica il grasso sulle dita e brilla la polvere per il naso, ben esposte là sotto le nostre lame, così come dei lampioni le fiamme. Si vive come un rastrello contro un muro tra due bidoni, le maniche a vento dei nostri battelli su questa caterva di cassoni, ci pisciamo alla grande, così come dei lampioni le fiamme. Ronzano le puttane quando è sera e i loro schiamazzi da ragazzette, i seni alti e le gambe nere, imbellettate come cocorite di blu notte. Sputano il seme, sputano la pampa, così. Così, come dei lampioni le fiamme. Si scippa, si deruba, si fa piazza pulita, dei baci e dei ricordi avvistati come una medium vestita, quando ci fanno avvicinare ai loro corpi, a scaricare le nostre armi, così come dei lampioni le fiamme. Principe, notiate la nostra diligenza, in fondo al culo della vostra città, le telecamere di sorveglianza installate ovunque dalla municipalità mostrano pornazzi per le vostre dame. Così come dei lampioni le fiamme. Come dei lampioni le fiamme.
pratica del silenzio costringe a molte concessioni. La linfa pulsa nelle foreste sotto la luna, dicono alcuni. Sul cammino a cui siamo devoti, dalla campagna russa serbo le betulle bianche con cui ci si flagella. È un vapore bianco che percorre i valloni. Una sillaba dolce e profonda piace alla mia voce nuova nel freddo. I tesori che falsi monaci mi hanno rubato sulla strada di Smolensk. Conservo con premura i loro volti barbuti e i loro coltelli. Credavamo al cammino dell'est. Il treno è una geometria sonora. Ci sono ore in cui non si vede più niente. All'angolo del tuo mondo devi essere dolce e bianca, come questa neve che non comincia mai. È già l'ora di rimanere solo nella neve che sembrava più dura all'alba e quasi blu. Nel mio libro i fiumi trascinano cadaveri. Dimenticherò presto la presenza degli uomini. Dimenticherò presto la presenza delle donne. Dimenticherò presto me e noi e lascerò correre la mia voce nella neve a scrivere poesie che crepitano di freddo. Mi rigiro nei silenzi, a volte i treni parlano, i viaggiatori si stancano. Tutto è oggetto di me. I libri cadono come bacche sterili nella notte siberiana dal sonno scandito, sognando sempre un altrove. Rimpiango questa impietà di neve, questa certezza di ghiaccio dove mi guardo con piacere soffrire di solitudine. Mi rimetto alla volontà del mondo, ma niente cambia se non il movimento delle ruote. Storia di pietre segnate da tutti questi passi. Ho da conquistare il silenzio nella notte glaciale. Ho da conquistare te nel freddo, quando si separano i ghiacciai. Ho incrociato l'Ural silenzioso che non si vedeva. Tu sarai la scintilla e darai fuoco a tutta questa distesa di me. Se tu mi sentissi a volte. C'è un albero sorto dall'inverno, una capanna morta che non posso sapere se appartengono all'infanzia di qualcuno, come questi alberi su cui mi arrampicavo di nascosto, che sono già scolpiti su una pietra sepolta. Ecco, pedarsene di un porto abbandonato, dove non caricano più le provviste, né spezie, dove non si carena nessun veliero, dove nessun pennone dà riposo ai gabbiani. Vicino a un mare inutile, poeta di nessuno. Tibia e agili di campane, regali di ori e regali di voces y ternura frágil. Senza stelle che filano, mis años son pocos, mis ojos millones de cuentos, de nieve y lobos, niña, tibia y fragile, escucha. Le esitazioni del freddo sulle tue labbra, la storia del cacciatore o dell'orso. Escucha encerrarse la ciudad en sus sueños de faroles cuando scende la notte, in faville bianche e brucianti, bianche e brucianti. Tengo 9 años y 12 cartuchos y busco el vegetal, enemigos y muertos y heridas y flores, ma inverno. Somos hijos de la guerra, noche di campagna.
fiume ho 20 anni sulle spalle. Non ti piegare, non ti piegare. Porto il mio peso in ciondoli e denaro. Non ti piegare, non ti piegare. Il tempo è nuovo, il tempo è chiaro. Non ti piegare, non ti piegare. Le tue scarpe sotto la pioggia e la tua ombra a brandelli. Quiero un lugar con ramajes de pino, piccoli diavoli si prendono e si attorcigliano. Son serpientes en tu cabello, pendono come orecchini alle tue orecchie. Un'investa peligrosa la noce che avanza verso la sua fine. Proprio come noi. Non ti piegare, Non ti piegare, non ti piegare, non ti piegare, non ti piegare. A Tangeri, lago di mia madre, affondava nel tempo e nei capelli delle signore. Lago di mia madre, le sue forme e i suoi ferri affondano nella mia lingua. Ferasmal, Fesara, Asimasa, talismani, formule magiche, il sole bruciante dei fonemi. Mia madre si chiamava Marichita, faceva la modista, parlava la lingua della tenerezza, parlava correntemente la lingua del ricordo, parlava la lingua della Tangeri, scomparse. Mi acceca mia madre, coi suoi frufru stranieri, un incantesimo, un deciso, una lunga maledizione, un sortilegio, Archidia, solo la bottiglia mi guarda stanotte in questo hotel.
boccetta con un occhio solo, il grandio liquido. Addio. Non ho mai sentito un usignolo. Ha passato la sua vita a tacere, a costruire muri, muraglie, città che non esistevano a un porto. Santa Maria, Santa Maria, anche Dio. Lasciamo Tangeri, lasciamo l'infanzia, amici, lasciamo la bianca. Siamo liberi su un mucchio. Aspettiamo la benzina e la scintilla, arriveranno, addio amici. Viene la notte in cui non si può più dipingere. Viene il giorno che non torna a levarsi. Giovanni, Beatrice. Grazie mille per questa serata e grazie a Beatrice per questo momento. Grazie a Beatrice, grazie a Carlo, grazie a Giovanni per questo viaggio, insomma, mi ha emozionato, è un viaggio ipnotico, nella poesia di un'arte molto ipnotica essa stessa, loro l'hanno interpretato davvero bene, sono grato di questa partecipazione.